Quinta corsa per cavalli di 4 anni sul miglio, 1 Expo dei Greppi, 2 Eli dei Greppi, 3 El KRF, 4 Ester DSE, 5 Elva Jet, 6 Senza Griff, seconda linea 7 Ermanno Jet, 8 Elmar, 9 Eld Spritz, 10 Eli Step, 11 Eastwood B. Favori in chiusura che si contendono Expo dei Greppi ed Eli dei Greppi, numeri 1 e 2. In partenza la velocità di Elva Jet che va subito in vantaggio e guida, prova ad accodarsi in seconda posizione Senza Griff, ma trova l'opposizione da parte di Eli dei Greppi e così rimane al largo. 200 metri iniziali 14,2, terza posizione per Expo dei Greppi, via via gli altri. Con numero 9 Eld Spritz squalificato. Senza Griff che continua all'esterno, ma rimane ovviamente confinata al largo dopo i primi 400 in 28,4. Senza Griff sempre a ridosso di Elva Jet, a contatto intanto ha spostato anche Expo dei Greppi che va a coprire Eli dei Greppi. 43,8 i primi 600, cavalli che affrontano numero il passaggio 3, davanti alle tribune. squalificato. Al largo c'è anche Eastwood B in terza pariglia, la squalifica invece per El KRF, chiude il gruppo. Eli Step intanto 800 metri in 59,1, con Elva Jet che si mantiene in vantaggio. Nei confronti di Eli dei Greppi, poi numero Expo 6 dei e Greppi, Senza Griff squalificato. mentre Senza Griff squalificata, si era già tolta di mezzo. Siamo a 400 dall'arrivo con un parziale ora in 14,9, sposta a questo punto Eli dei Greppi, mentre lungo la corda c'è Ester DSE, completamento della curva finale con Eli dei Greppi che insiste su Elva Jet, tende ad avvantaggiarsi e ai 100 conclusivi ha messo qualcosa davanti all'avversario. Vediamo gli ultimi 80 metri di gara con Eli dei Greppi che passa per chiudere su Elva Jet, terzo posto per Ester DSE, 1,14,3 ragguaglio conclusivo, 32 a chiudere in buona spinta per Eli dei Greppi e Luca Farolfi, che vincono di spunto questa quinta corsa all'Arcoveggio. Andiamo a rivedere le battute finali. Elva Jet tenta la difesa, ma Eli dei Greppi non concede scampo e nel finale passa autorevolmente Eli dei Greppi Luca Farolfi per conto di Diego Dall'Oglio della scuderia Etam.